Ciao a tutti, finalmente riesco a fare la recensione del mascara di Kiko Il mascara in questione si chiama Luxurious Lushis Maxi Brush Mascara Il prezzo è di 7,20€, però la Kiko molto spesso lo mette a 3,90€ Questo è lo scovolino, è molto molto grande con setole sintetiche Vi lascio subito all'applicazione Grazie a tutti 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 Grazie a tutti